Filippo, che locura fu il carnevale! Ma che buona idea quedarno il verano! Che può essere meglio? Ehi! Estai attrazione suya! Filippo! Mamma mia! Filippo! Pogba una party! Traete tu culer! Però solo cabemmo 3! E tu amigo? Amigo? Ese man non lo conosco! Nuestro verano se pega! Así somos! Y una Atlas fria! Quiero sol! Playa! Y una Atlas fria! Quiero sol! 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 Me refresco con Atlas! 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 Pobrecito! El mondo del Pinchifrío resolvió! Si quieres rumba entonces llega! Que nuestro verano se pega! Atlas! El sabor de mi gente! Cos égine! Un ensayits io! 4-3-C Ero! Un mes Grazie.